Benvenuti nel mio canale, siamo di nuovo con voi per le notizie da tabloid. Non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti al mio canale. Dopo esserti iscritto per essere informato di tali più velocemente, non dimenticare di premere il pulsante di notifica. Il partner di Karen Bursin nella serie comica romantica è stato annunciato. Si parlerà molto di questa coppia. Chi è il partner del bel attore Karen Bursin nella serie commedia romantica attesa? Il bel attore Karen Bursin ha lavorato a lungo a un progetto di commedia romantica. Era una questione di grande curiosità chi sarebbe stato il suo partner nella nuova serie di Karen Bursin. Il partner di Bursin, che era d'accordo con IAPM, è stato finalmente annunciato. Karen Bursin, che da tempo avrebbe dovuto tornare sullo schermo con una serie comica romantica, si chiedeva chi sarebbe stato il suo nuovo partner. Stringendo la mano ad IAPM, il bel attore ha finalmente trovato la sua compagna. Karen Bursin ha stretto un accordo con IAPM alla fine dello scorso anno e ha deciso di giocare nei nuovi progetti della compagnia. Era anche una questione di curiosità chi sarebbe stato il partner del bel attore nel progetto della nuova serie, che in questi giorni sta girando lo spot per Turkish Airlines. Alla fine, il nome è stato rivelato. Si è appreso che Afsan Ursankaktutan, uno dei talentuosi attori preferiti dalle giovani generazioni, è la protagonista femminile della nuova serie di Karen Bursin e le parti hanno concordato in linea di principio. Si dice anche che i due attori, che si sono incontrati nel backstage e hanno fatto un servizio fotografico di prova, andassero molto d'accordo e che si adattassero molto bene. Man mano che i dettagli del progetto, che è una serie comica romantica, diventeranno chiari, li condivideremo con voi. Cosa ne pensi del nuovo partner di Karen Bursin? Non dimenticare di dirci i tuoi pensieri nei commenti. Era così nelle nostre notizie. Se ti piace, premi il pulsante mi piace e non dimenticare di iscriverti. Ciao e ci vediamo al prossimo video.